Ciao a tutti ragazzi e bentorni a tutti di Gaming siamo io e Roberts e siamo su Crossout Ciao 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 Era tantissimo tempo che dovevamo tornare su Crossout ma adesso è finalmente free to play Lo troverete anche su Steam e quindi ho deciso di tornare e farci un salto Perché a me è saputo veramente molto carino come gioco Questa è la nuova macchina che ho fatto ragazzi è veramente brutta Cioè praticamente siccome hanno risettato tutto quindi tutti i pezzi che avevo fatto praticamente nella Crossout Beta Me l'hanno tolti tutti e ho dovuto ricominciare con questa robetta E ragazzi guardate sono riuscito a fare sta merda A me è piccola bella Ma sicuramente adesso non vado dopo Eppure la tua sono curioso di che cazzo hai fatto Però guardate non gira praticamente Perché le coperture che ho messo dalle ruote gli bloccano il fatto che possono girare è un po' un casino Però c'ha un buon potere di fuoco perché con il doppio cannone davanti Insomma spigna ed è brutto raga E poi vabbè qui c'è tutta la sorta di copertura intorno tipo car armato Raga bando alle scienze ve la faccio vedere in battaglia anche se non c'è gusto raga Raga pronti per la battaglia attenzione Roberto dove la macchina? Io so qual è la macchina Che cazzo aspetta non partirei Dove sei tu? Ah mamma mia la porta aerea hai fatto tu Ma che cazzo è la tua carina Ma che cazzo è la tua carina Guarda non riesco a girare Non riesco a girare attento Guarda che schifo Guardate quanto sono bloccate le ruote davanti Non riesco a girare E poi raga il problema è uno solo Il fatto che posso sparare soltanto se ce l'ho davanti In dritti per dritti Perché altrimenti non riesco Ehi ma che cazzo Sei capo di sassi Sei capo di sassi se penna del brutto Guarda Che schifezza C'è un movimento ondulatorio Oddio quanti so qui Oh no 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 Aspetta aspetta ci metto un po' per mettere in posizione Però se riesco a mettere posizione BAM! Attenzione ma non è cifra Oh non troppo Oh c'è un car armato qua Sono troppo aperto Questo mi fa male Questo mi fa male Oh non riesco a mettere posizione BAM! Io oddio No sono troppo indietro Con il rinculo dei cannoni Attenzione spara Ma non ho toccato Non ho sfondato Ma non ho sfondato Il brutto Ah Non mi ha visto Una sfondata No mi sa che Fonata Dai cazzo Mi stavo a far niente E brutto Che sta guarda Poi Questo costava Chi c'è Ma sono stato sfondata Quei seriamente Oh Sei riuscito a ammazzarlo uno Non l'hai ammazzato tu Allora ragazzi Come praticamente La mia macchina Era praticamente Inguidabile Quella forma strana Era totalmente Inguidabile Ho deciso Di farla una nuova Quindi la faremo Una leggermente Un po' più ignorante E vedremo Che riuscimo a fa Che riuscimo a fa Che riuscimo a fa Eccola qua ragazzuoi Pronta La nuova macchina Molto più maneggevole Sicuramente Molto anche Molto meno resistente Però Raga Ma è un diesel È un diesel Un diesel Attenzione Pronti per la battaglia Andavo a prova subito Raga Non so Non ho fatto neanche Il test drive Quindi non so Come potrà essere Ma uno c'è pro Raga Perché logicamente Prima Quella non girava È impossibile Che combatte Con i cannoni fissi Se non puoi girare Perché Se non puoi girare È impossibile pure mirare Roberto Sei pronto A vedere la mia nuova creazione Il re Di tutte le macchine Ah Voglio dire una cosa Posso dire una cosa Vai Se questo video Fa un po' di Mi piace Visualizzazioni Lo continueremo E al 10 Già c'ho in mente Una super machine Da fare Una super car Raga Una super car Un'altra cosa Ragazzi Se avete delle super car Da consigliarci Mi raccomando Scriveteci Nei commenti Capito Dateci i link Scrivete Mandateci le foto Su facebook Ma che cazzo hai fatto Il cambio della spazzatura Guarda adesso Quanto gira bene C'è C'ha una mobilità Assurda adesso Andiamo subito Conquista del punto Attenzione Flancano tutti di lato Per andare a conquistare Il punto Senza farsi Prendere dai nemici Pure che se ck Guarda Guarda Adesso riesce Riesce pure addirittura A superare le dune Mezzaro questo movimento De ruote Spettacolare Raga Ho fatto Ecco Ho fatto La super auto Tutti la sognano Tutti la vogliono Tutti la sognano Tutti la vogliono Che cabina c'hai tu Quella dell'aereo? Si Attenzione Flancano E va Robè Guarda che c'ho la macchina delicata Flancano tutti Vanno a conquistare il punto Ma che cazzo Ti hai messo davanti? C'è Quello è Il coso tipo C'è presente Lo scarabbeo Stelcorario Che c'ha quel coso Le corna Quelle scarabbeo La stessa cosa Oh arriva uno Robè BAM Se ci pensa Le comande Ma non hai cinquina Robè BAM Lo cance Oh no Robè Ma hai girato Ma hai girato Robè Ecco che Ma non hai risciotto No Ho perso il cannone Ho perso tutto No No Io pure Ho perso I cannone No Sparò subito Cannoni Sto Passato No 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 Full Non sparare Full Non sparare Full Attenzione Vola Vola Versa Libertà Dai cazzo Stava vola verso la libertà Mi nascondo dietro i cosi Si è arrivata All'argentina Allora Mi sa che erano un po' troppi Robè Oh buttateli dentro Buttateli dentro Pure si ammassano Blocchigli la conquista Blocchigli la conquista Dai resista cinque secondi Dai cazzo Gli ha fatto resista cinque secondi Sto schifo Quest'altro è un dento Pioveso Che fogo Che palle Ma questo che c'ha Ma che torretta Che ha fatto questo Ma anche Che cazzo Che cazzo è Stai volando Ma che schifo Guarda però Se la scuola Dietro i container E spara Sto schifo Oh mio dio Che punta Sono una torretta Di con te Cioè È un'idea Assurda È una genialata Quella Non gliela Non gliela fa A muoverse Perché Gli e balla tutto E fa una fatica In mane Però è figa Arriva Orpè Sione Arriva Tarti Madonna Sponsesando Ho sparato Perché c'era Il pezzo Non rientrava Però in quel momento Aiade O girà Scusate Manovra Bam Attenzione Risetti Cannonico E lei Deca Attenzione Lo spacca Di brutto Quando riescono Oh no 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 Protezione Protezione Madonna Che liscio Mi ho fatto Che liscio Mi senti Cannoni Come arrivano Madonna Perchè ho sprecato Sto colpo Mi fai che c'è un cannone Ok Ok Chi l'ha assisto Oh Io mi lasco I trebali Aspetta Arrivo Orpè Arrivo Te vedo Te vedo Te vedo Eccomi Orpè Aspetta Che appogliato Se la poggirà Vieni Gli hai spaccato I cannoni Bravissimo Aspetta Aspetta Arrivo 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 Vai No C'ho messo Sei ore Per girare Attenzione Però questo L'uomo Che liscio Oh C'ho 50 HP E poi se mi sparano Sono morto Non ti preoccupare Tanto è rimasto Solo Vada Puglia Appunto Vada Puglia Appunto L'unico Cosa Che Questo Va E' Morto Vanno Alla Vittoria Questa Volta Riesce Finalmente A fare Qualcosa Nella Sua Bellissima Vita Qualche Assist Perché Niente Che Aspetta Aspetta Roba Che Siamo Solo Io Te Qui Fondano De brutto Se arrivano Tra Quattro Avvicinami Da quell'altre Oh Ho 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 Lo Lo Vedo Lo Ho Ho Troppo Veloce Per Me Attenzione C'è la Macchina Debole Madonna Che Liscio Se L'ho Chiappato Con Quelle Camote Roba Sono Troppi Sono Troppi Fuga Per La Libertà Fuga Oddio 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 Fuga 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 Attenzione Va a ricongiurse Se il gruppo Non si sa che ha detto Attenzione Roba Gliela fa a ricongiurse Ricongiunge Tal Gruppo Oddio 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 Mi sono Ancastrato Mi sono Ancastrato No Questo Mi Chiappato Dietro Oh Fuga Tra Mignotto Buu Aia Che briscola Delato Che mi ha dato Attenzione Ci senti La storia che ho fatto Partire le ruote Doppio Cannon Doppio Cannon Attenzione Bam Te lo becchi tu Quello Quello La torre Bam No Mi hanno fatto Scoppiare i bidoni Dietro la schiena Porca Puttana Guarda il danno Che mi hanno fatto È stato Ok Oh Eh Da Mi hanno sfondato Ti devi proteggere Parigi Eh L'ho protetti Ma poco L'ho protetti poco Infatti Mi è arrivata una cinquina E la mi ha sfondato De brutto Non è sfondato Guarda Raga qui ci hanno menato Del brutto Ci hanno menato Però attenzione Il nostro amico Qui sta cercando Di conquistare Il punto Eh Ma tra poco Gli arrivi agenti Ecco qua Oh Madonna Che sfondata Gli do pure Chi lassi Stanno andato Attenzione Se riesce a sopravvivere A questo che gli sta arrivare Potrebbe fa qualcosa Facca pochissimo Vittoria Attenzione Attenzione Grandissimo Questi Con carattrezzi Qua Mi raccomando Condividete il video Con i vostri amici Se farà molti like Continueremo la serie Su questo E vi ricordo sempre Che al 10 Roberto C'ha una sorpresa Una macchina particolare Da farvi vedere Ho già comprato Tutti i pezzi Mi manca solo il livello Perfetto Quindi mi raccomando Condividete a bestia E se avete qualche idea Per qualche macchina particolare Tipo la macchina pene Che avevo fatto Nelle partite precedenti Scrivetecela su Facebook Oppure Un link nei commenti Per il momento è tutto Un saluto a tutti Da Comando Wolf E da Roberts Ciao a tutti ragazzuoli Ciao Ciao a tutti Grazie a tutti.